tutti ragazzi e benvenuti all'interno di questo nuovo gameplay di Rome 2 Total War. Come potete ben vedere ci ritroviamo nuovamente qui all'interno della nostra mappa conquista e quest'oggi appunto cercheremo di continuare la nostra serie di conquiste in ambito italico, precisamente nell'ambito della Magna Grecia. Allora, abbiamo visto nei gameplay precedenti appunto la nostra conquista di Cosenza e appunto nei pressi di questa bella cittadina siamo riusciti a stanziare una grande quantità di eserciti, come per esempio l'esercito principale, i vincitori di Ubrauco, accompagnato dalle spade del potere. Allora, sicuramente la città di Brindisi è molto ben protetta, esistono appunto due eserciti di grandi dimensioni appartenenti agli Spartani, gli Eraclidi, ovviamente seguaci del grande Eraclito. Per quanto riguarda invece la paura di Ares, anch'essa potrebbe causarci qualche problema. Quindi conquistare Brindisi sarà una grande impresa per i nostri uomini, ma soprattutto per la nostra popolazione. Per conquistare questa città, ragazzi, non ci vorrà l'aiuto di un unico esercito, bensì l'aiuto di 2-3 eserciti. Però, prima di arrivare a questo obiettivo, dobbiamo spianarci la strada pian piano con le nostre attività belliche indirette, ovvero con le nostre spie. Il nostro grande spione, il nostro grande Dumelauono, eccolo qua, potrebbe combinare qualcosa di interessante. Io direi che è importante, ragazzi, in questa cittadina iniziare a causare problemi in maniera appunto esterna, in maniera implicita, causando per esempio un danno relativo alla città con i pozzi avvelenati. Infligge danni di poco conto a tutte le unità di guarnigione nell'insediamento prescelto e le unità non si possono distruggere completamente col veleno. Potrebbe essere ottimo, addirittura anche appiccare un incendio potrebbe essere interessante, però io direi che è meglio iniziare a colpire la fascia bellica più attuale, come per esempio i soldati. Benissimo, sabotaggio riuscito, possiamo anche condurre il nostro grande signore della guerra, ottimo, il nostro baffuto Magnum PI proprio nei riguardi della bella cittadina con una sovversione, addirittura potremmo assaltare delle guarnigioni, radunare degli schiavi per far sfociare una bella rivolta. Anche questa potrebbe essere un'idea, perché visto che il fattore fondamentale che ci porterebbe alla vittoria sono sicuramente le forze armate, qualche forza armata in più ci potrebbe essere utile, però la sovversione purtroppo non è riuscita. Intanto con la nostra spia abbiamo maturato una notevole esperienza che verrà utilizzata nel raggiro, nell'autorità, ma anche nell'assassinio di un qualsiasi personaggio che potrebbe essere sempre interessante. Allora, prima di gettarci nuovamente in battaglia è meglio analizzare il contesto pre-battaglia, ovvero nella cittadina di Napoli potremmo collocare un bel cantiere navale al posto della Darsena al fine di sbloccare nuove unità navali che potrebbero essere interessanti per il dominio non solo del Mediterraneo ma anche del Mar Egeo, il quale appunto è stato investito da una grande quantità di imbarcazioni libiche accompagnate anche da diverse imbarcazioni spartane che tentano di difendere Apollonia, simbolo principale della nostra conquista alleata. Allora, mi ricordo che in passato avevo reclutato una flotta ed era appunto nei pressi della cittadina di Massalia. Vediamo di condurla immediatamente nel nostro contesto italico, precisamente dall'esterno. Vediamo se possiamo, ormai qui rimane addirittura un'ultima flotta romana, la Classis Nona Liberatrix, benissimo, che probabilmente affonderà a breve, quindi vediamo di andare da questa parte per cercare di difendere le nostre coste. Allora, intanto i Vivici sono riusciti a spostarsi, i difensori delle colline accompagnati dalla Torque d'Oro, dal loro territorio del nord, ci daranno una mano. Allora, vi voglio appunto far vedere che a Roma abbiamo delle unità, come mi avete fatto vedere, me le avete appunto fatto notare, che sono appunto in balia del potenziamento. Potremmo addirittura ottenere un potenziamento tramite una piccola quantità d'oro per renderle molto più abili in battaglia, molto sicure di sé, potenziandole al prezzo di 900 unità d'oro. Allora, vediamo un pochettino come sta andando la situazione. Bene, a Vellatri a breve verrà costruito il maniscalco, a Roma tra un turno, precisamente un anno, avremo una bella fornace del bronzo che sarà fondamentale ovviamente per aiutare le nostre unità a migliorare le loro abilità nel combattimento. I campioni di Albione anch'essi sono abili nel combattimento, ma non abbastanza. Io direi di dargli una bella scossa, ragazzi, visto che c'è il simbolo del potenziamento possiamo renderli molto più abili in battaglia, perché come mi avete fatto vedere è importante utilizzare le truppe giuste, perché non ci ritroviamo contro un esercito qualsiasi. Gli Spartani ovviamente sanno come si combatte, gli Spartani sono nati per la guerra, ovviamente il loro fondamentale principio sin dalla nascita era quello di arruolarsi nell'esercito, andare a combattere quindi contro un possibile nemico, e quindi sicuramente il loro legame tra armi, dei potrebbe essere fondamentale, potrebbe addirittura spazzarci via. Quindi noi da popolazione barbara, che abbiamo sicuramente ottenuto tanti vantaggi grazie alla nostra espansione molto rapida, ancora non abbiamo la grande esperienza di guerra che hanno gli Spartani. Sicuramente gli Spartani possono invidiare la nostra unità a livello dello Stato, perché come ben sapete le popolazioni barbariche anche nell'antichità erano, come dire, le popolazioni molto più unite, che si basavano sulle tradizioni, si basavano anche sugli usi, sui costumi molto più intensi.
e quindi le altre popolazioni, come dire, un pochino più occidentalizzate erano, come dire, molto mischiate, ovviamente vi erano molti stranieri, quindi possiamo anche essere ammirati da questo punto di vista, la nostra compattezza a livello statale. Intanto gli Elvezi, che adesso si ritrovano proprio nell'attuale Austria, Svizzera, appunto chiedono un'alleanza difensiva, ma noi come al solito uccidiamo il piccione viaggiatore, ci mangiamo le penne e lasciamo perdere l'offerta, perché l'alleanza difensiva è un patto che continua a cementare i rapporti, ma io con gli Elvezi proprio non voglio essere in pace, addirittura condurremo una guerra. Anzi, a proposito, visto che me l'avete fatto notare, nel nord, nell'attuale, quindi nelle attuali coste bagnate dal mare Adriatico, si sono inseriti appunto degli altri popoli sempre barbari che sicuramente hanno spazzato via gli Elvezi, e questo potrebbe essere un ottimo punto di attacco, un capro espiatorio adatto per ottenere l'intera provincia dell'Italia. Allora, attenzione, i Vivisci anch'essi continuano con le loro imbarcazioni a introdursi. Vediamo un pochettino. Allora, un accordo commerciale è stato sciolto. Gli Scerusci proprio dal nord ci fanno notare che l'accordo ormai è stato concluso. Il nostro agente Domelalluono, l'erede di Peter Parker, Segalosso, è ancora presente, l'hanno scoperto. Però una sovversione, Diocle a Roma ha radunato gli schiavi e addirittura hanno sabotato Cosenza. Cioè ci stanno ragazzi davvero rompendo un pochettino le scatole, soprattutto anche gli Ardiei, che si sono appunto precisamente nella parte, eccola qui come vi dicevo, nella parte nord, con questa bella cittadina infiammata, stanno rompendo un pochettino le scatole, quindi è meglio che iniziamo ad arruolare una buona quantità di uomini adesso che abbiamo ottenuto finalmente il nostro grande perfetto, ancora mancherà qualche altro turno, va bene, perfetto, in un turno riusciremo ad arruolare le unità più importanti, però già io credo che può essere abbastanza interessante reclutare le unità fondamentali per quanto riguarda il nostro esercito, come per esempio dei frombolieri da lontano potrebbero essere molto interessanti. Bene, da queste parti io direi che è possibile anche reclutare dei mercenari, però per adesso andiamo con calma. Allora, a Napoli abbiamo un'ottima opportunità di costruire una stalla per avere anche ottimi cavalieri, ma io direi di continuare ragazzi a spingere sul fattore dell'agricoltura, visto che per adesso siamo in un periodo d'oro, ovviamente abbiamo una sorta di boom economico, la nostra economia è cresciuta del circa il 60% in qualche anno, è il cosiddetto boom economico del nostro impero, va bene. Però è sempre meglio continuare a incementare i rapporti per quanto riguarda i rapporti con la nostra economia. Allora, abbiamo ovviamente delle ottime unità di attacco, come per esempio le nostre spie. Vediamo di eliminare questi dannati ragazzoni che si ritrovano proprio all'interno della cittadina avversaria. Ovviamente i Vivisci, i cartaginesi ci stanno aiutando, quindi con questi campioni d'Albione, esercito ovviamente compatto, vediamo di fare qualcosa di interessante. Io intanto ragazzi vorrei spostare i vincitori di Obrauco da un'altra parte, maledizione. Vediamo se possiamo spostarci al di fuori della cittadina di Cosenza. Purtroppo a Cosenza ancora non siamo riusciti a collocare l'altare di Rosmerta. Allora, le spade del potere, vediamo, allora dobbiamo fare qualcosa di interessante. Cerchiamo di effettuare un bello scambio, ragazzi. Attuiamo la nostra modalità nuovamente modalità normale e vediamo di effettuare degli scambi. Allora, questi guerrieri con spada io li sposterei dall'altra parte, sostituendoli con qualche unità di lancia che potrebbe essere davvero molto come dire, scomoda, perché abbiamo davvero troppe lance e poche spade. Così può andare abbastanza bene. Vediamo un pochettino, abbiamo anche delle ottime unità di cavalleria, frombolieri, va bene, vediamo di fare questo piccolo cambio. Ok, allora vediamo un pochettino i nostri vincitori di Obrauco hanno ottenuto le unità necessarie, vediamo se adesso possiamo reclutare qualche altra unità più interessante, come per esempio rimuoviamo gli uomini liberi di leva, benissimo, abbiamo mi sembra 2 unità principali, vediamo di eliminarli e creare, anzi reclutare delle unità molto più importanti come gli opliti mercenari, eccoli qua, vediamo di assumerli immediatamente, oppure un'altra bella unità d'attacco come per esempio la cavalleria mercenaria cittadina, che potrebbe essere davvero molto utile nel combattimento. Anzi, più che questa cavalleria io direi, perché visto che ci ritroviamo di fronte a un assedio, è meglio reclutare qualcosa di interessante, come per esempio un gruppo di lancieri molto più esperto del solito, sempre mercenario. Allora, va bene, vediamo di spostarci adesso un attimino in avanti e capire quello che possiamo fare. Allora, sicuramente ci sono delle unità appartenenti al popolo libico che stanno tentando un assalto proprio nei riguardi di Sparta, però non è sufficiente questa sorta di movimento che stiamo facendo. Allora, vediamo un pochettino. A Cosenza stiamo per costruire un bel villaggio barbarico in modo tale da aumentare le nostre possibilità, e utilizziamo la marcia forzata per spostare questa bella unità d'attacco, i campioni d'Albione, che non sono così forti nel combattimento, proprio nei riguardi di Cosenza, per salvaguardare quindi l'ordine pubblico. Allora, con questa unità che invece abbiamo qui, le spade del potere, vediamo se possiamo reclutare qualcosa. Purtroppo a Cosenza non è che abbiamo una grande possibilità di reclutamento, e quindi avanzeremo con calma, ci sposteremo al confine, accompagnati dai nostri vincitori di Obrauco, pronti a combattere, ragazzi, proprio sul confine di Brindisi. Benissimo.
benissimo, allora, sì, ancora possiamo rimanere in quest'ambito. Va bene, allora, con i nostri spioni vediamo quello che possiamo combinare. Io direi di gettarci immediatamente nell'ambito bellico. Ah, maledizione, c'è stato un piccolo assalto navale, quindi i nostri uomini non possono far nulla. Allora, io direi intanto di eliminare questa maledetta che si ritrova da queste parti, magari con un bel assassino, una spada nascosta tipo Assassin's Creed, per gettarla quindi dall'altra parte. Allora, va bene, così possiamo rimanere. Quest'altro ragazzone, Magnum PI appunto del passato, lo mandiamo appunto nei pressi di Arminum per vedere quello che possiamo fare. Una bella manipolazione con una coercizione potrebbe essere importante. Allora, la nostra flotta sta per arrivare. Io ragazzi direi che è arrivato il momento, è giunto il momento di passare il turno per vedere appunto cosa possiamo combinare. I vincitori di Obrauco abbiamo detto che hanno fatto il pieno di uomini, le nostre unità di secondarie possono andare anche bene con queste unità. Va bene, passiamo il turno. Allora, come avete visto, sto organizzando due eserciti. Ovviamente voi ben sapete che le parti di organizzazione dell'esercito, organizzazione dell'attacco, sono molto più importanti della battaglia vera e propria, perché se non si ragiona una ottima strategia, un ottimo piano di conquista, è inutile che si va a combattere. Quindi attenzione, un bel destriero a cavallo, una specie di nuovo destriero, eccolo qua, Spirit Cavallo Selvaggio, tenta di attaccare la nostra cittadina di Cosenza con quel bello scudo tipo pretoriano. Vediamo quello che intendono combinare. Ecco che appunto la flotta spartana è costretta a ritirarsi proprio indietro dal Mediterraneo, scusate, occidentale a quello orientale, perché hanno notato appunto la nostra grande flotta, la nostra grande imbarcazione che si ritrova proprio nei pressi di Roma. Allora, vediamo, attenzione agli RDA. Non so come hanno fatto a introdursi anche questi RDA proprio nel contesto proprio italico, cioè erano alleati di Sparta, però ho visto che neanche loro ci vanno tanto leggeri con le armi. Avete visto quell'esercito che avevano? Era molto davvero concreto, cioè sicuramente questa è una sorta di battaglia interna... Cosa sono queste? Attenzione. Attenzione, sì, va bene amico mio, ma perché? Un attimo, ho visto ragazzi delle imbarcazioni che non mi piacevano, Cosa ci fanno quegli scerusci proprio vicino alla nostra cittadina di Camdolium? Che cosa vogliono da quelle parti? Ho visto che hanno annullato appunto l'accordo commerciale, ma perché? Cioè, non lo so, quando si annulla un accordo commerciale o si intende far guerra o, attenzione, i Nasamoni, maledizione, non mi fate prendere colpi ragazzi di paura, perché in quella zona nord, proprio nell'attuale Gran Bretagna, non abbiamo ottime possibilità di difesa. Tutto il nostro baricentro offensivo è spostato nel Mediterraneo, non abbiamo possibilità di difesa al nord, abbiamo solo un piccolo esercito di controllo, ma non credo di far fronte a una grande quantità di uomini come quella avversaria. Quindi attenzione a questi dannati scerusci, sono stati i nostri amici per anni, adesso ci pugnalano alle spalle, ma maledizione. Intanto un nemico ferito proprio nei riguardi di Cosenza, addirittura sabotaggio nei nostri riguardi, ma questo dannato maledetto, questa spia proveniente dal Peloponneso, vedremo di ucciderla immediatamente con una bella spada nascosta. Dai amico mio, eccolo qua il nostro erede di Spider-Man. Purtroppo assassino non è riuscito, ma abbiamo un'altra spia proprio a disposizione, un altro bell'assassinio con una sorta di spada nascosta, un traditore, non abbiamo nessuna possibilità. Andiamo con le buone maniere, magari con una bella coercizione riusciamo a portarla dalla nostra parte. Vai amico mio, forza che ci riesci. Ferito, il tuo agente è stato ferito mentre era in azione, addirittura siamo stati contrattaccati, non ci voleva. Allora attenzione che la Libia riesce a ottenere il controllo di Brindisi proprio adesso ragazzi. Purtroppo, maledizione, non siamo riusciti a essere abbastanza rapidi nella conquista di questa bella cittadina, però dobbiamo sicuramente adesso muoverci nella conquista di qualcosa. Allora, io direi adesso di imbarcarci immediatamente con le nostre unità, i vincitori di Ubrauco, per gettarci immediatamente nel Peloponneso. Allora, questa era una cittadina che ovviamente la Libia poteva conquistare, avevo visto già le flotte da quelle parti, quindi sicuramente cioè, poteva essere una nostra... provincia come ovviamente alleata. Intanto abbiamo a nord un piccolo esercito spartano che potrebbe darci fastidio, quindi con i nostri vincitori di Ubrauco dobbiamo sicuramente eliminarlo. Avanziamo con le nostre unità d'attacco proprio da questa parte e cerchiamo di metterlo alle strette, condannandolo appunto a una sorta di ritirata un pochettino fuori dal comune. Comunque ragazzi, se appunto come avete visto non siamo riusciti a conquistare questa bella cittadina, comunque ci sono altri territori che ci possiamo spartire. Ovviamente il Peloponneso è una bella torta che ci spetterà sicuramente anche a noi. Allora, quindi visto che voi vi siete conquistati la bella cittadina di Brindisi, ragazzi, io non vi chiedo più di gettarvi appunto su Apollonia, bensì cercate di andare un pochettino oltre, quindi vediamo di annullare questo obiettivo di guerra che non può essere più adatto alle nostre circostanze. Quindi vediamo di eliminare il nostro bersaglio. Ce l'abbiamo fatta, benissimo. Ovviamente ci vuole un pochettino di tempo per organizzare le spedizioni militari, e quindi prendiamo immediatamente i nostri cacciatori di Lioness proprio da questa parte e mandiamoli immediatamente verso Sparta. Magari riusciremo a fare qualcosa di importante. Ok, purtroppo
Purtroppo ci hanno fregato la Magna Grecia questi nostri cari amiconi della Libia, però potete vedere che la Magna Grecia non comprende esclusivamente Brindisi, ma vi era anche Siracusa e sarebbe l'attuale Trapani, credo, sì, da quelle parti. Quindi sicuramente Brindisi poteva essere una sorta di approdo fondamentale, però visto che non ci siamo riusciti ci getteremo adesso immediatamente verso Sparta. Ok, cerchiamo però di eliminare immediatamente questo esercito, mettiamoci appunto molto vicini, vediamo se adesso possiamo reclutare delle unità molto interessanti da questa parte, perché almeno la provincia Italia la voglio possedere. Ok, allora abbiamo delle ottime unità per il reclutamento, soprattutto degli ottimi spadaccini da questa parte, abbiamo anche l'opportunità di collocare delle armi d'assedio come per esempio queste belle baliste, perfetto, anche dei lancieri possono essere fondamentali, quindi 4 unità di lancieri, altre unità con spada e 2 unità d'assedio. Va bene, addirittura possiamo reclutare anche cavalieri, però non lo so, attenzione, meglio continuare così, abbiamo troppi eserciti ragazzi, la produzione è un pochettino in stallo. Allora, vediamo un po' quello che possiamo combinare da queste parti. Ok, perfetto, vediamo di eliminare questo dannato eroe appartenente al contesto quindi degli Aridiei. Con un bel massacro forse riusciremo a metterlo al tappeto. Vediamo un pochettino, assassinato finalmente. Ok ragazzi, potete vedere che le finanze adesso sono un pochettino in stallo proprio perché abbiamo davvero molti eserciti ovviamente nei confronti delle nostre possibilità, quindi attenzione a giostrare meglio il nostro tempo. Allora, vediamo un po', io adesso cercherò sicuramente di, ok, adesso ti assegno l'abilità, tranquillo. Adesso cercheremo di eliminare immediatamente questo esercito spartano proprio sulla costa per gettarci poi verso il nord Italia, in modo tale da definire il nostro aspetto italiano proprio nel contesto della principale provincia centrale. Allora, poi in seguito ci lanceremo ovviamente verso il Peloponneso e conquisteremo tutta la vecchia Tessaglia, tutti quei territori ovviamente appartenenti a quell'epoca. Però attenzione che ancora può essere che la Libia, cioè ancora il tempo soprattutto ci darà risposta, ancora le sorti della guerra non si sono completamente definite. È una guerra che posso definire anche una guerra internazionale. Attenzione, gli RDA vedono appunto all'orizzonte il nostro grande esercito e appunto ci inviano un bel piccione viaggiatore che non ritornerà mai indietro perché appunto temono la conquista. Però attenzione, ma allora, avete visto ragazzi, cioè gli Scerushi, me l'ero quasi dimenticato, perché hanno condotto 2 imbarcazioni abbastanza possenti, lo sapevo io, che è successo? Eccoci, allora, vediamo quello che sta accadendo, appunto la Libia tenta l'attacco nei riguardi degli Spartani, ovviamente è una battaglia già certa, però ragazzi miei, dovete lasciarmi un pochettino di divertimento anche a me, non è che potete combattere solo voi, questi dannati uomini della Libia, cioè ho capito, vuoi uccidere gli Spartani, però anche io voglio partecipare alla guerra, non potete fare tutto voi, maledizione, vi ho chiesto un piccolo aiuto, però possiamo addirittura ottenere ottimi prigionieri schiavizzandoli. Vediamo quanti ne abbiamo ottenuti, catturati 77 uomini. Vabbè, vi lasciamo ragazzi, andatevene tutti in Florida, divertitevi, tranquilli. Ok, rilasciamoli ragazzi, quindi non facciamo prigionieri perché troppi schiavi ovviamente può causare un particolare problema di ordine pubblico, quindi attenzione a come ci muoviamo. Attendiamo il padre del potere, come ovviamente volevasi dimostrare. I soldati audaci si sono battuti con ardore, con cuore proprio in battaglia e hanno ottenuto una nuova tradizione per le loro file principali. Intanto anche i nostri generali principali guadagnano abilità importanti, ma soprattutto a Napoli c'è stato un piccolo incendio, probabilmente qualche dannato avrà spento una sigaretta in qualche zolla appunto di fieno, qualcosa del genere. Adesso vedremo un pochettino. Allora, intanto ragazzo mio, hai assassinato il primo, assassina anche il secondo per favore, questa dannata spia che ha continuato a flagellare tutte le nostre dannate abitazioni. Un altro massacro, con la tua spada spaccagliela in testa e distruggila, Allora, nonostante un attacco rapido l'abbiamo eliminata per qualche anno, va bene. Allora, questa dannata provincia di Armiun però a nord potrebbe darci dei problemi, quindi cerchiamo ragazzi di assumere una bella quantità di tradizione al nostro esercito principale, aiutando il nostro generale, rendendolo molto più autorevole, ma soprattutto rendendo i nostri uomini molto più abili a resistere in battaglia, con tanto morale disponibile appunto per le nostre file. Allora, questo esercito ragazzi, vediamo di condurlo immediatamente verso Armiun per definire quindi il nostro aspetto bellico nel nord. Potenziamo questa principale unità e con queste unità i vincitori di Ubraco ci imbarcheremo proprio da questa parte, attuando appunto la nostra marcia forzata, eccola qui, ci imbarcheremo proprio da questa parte per arrivare immediatamente verso Apollonia e conquistare questa bella cittadina, o addirittura potremmo, allora, dobbiamo capire più o meno la nostra situazione a livello internazionale. Allora, siamo in guerra con gli Aridiei che si ritrovano sia a sinistra che a destra, io direi di sbarcare qui e in seguito scendere verso Sparta. Benissimo, inoltre possiamo addirittura condurre la nostra imbarcazione principale, i nostri cercatori dell'Ioness, e condurli
immediatamente verso qualcosa di importante. Attiviamo la nostra modalità normale e cerchiamo di arrivare nei pressi appunto di Apollonia. Vediamo se possiamo fare qualcosa di interessante. Allora procediamo, magari un bel blocco navale potrebbe essere interessante. Vediamo un pochettino. Ok, eccoci qua, potete vedere che ci sono appena 800 unità avversarie contro 1300. La battaglia potrebbe essere già vinta, quindi continuiamo il nostro blocco navale risolvendo automaticamente la nostra battaglia. Possibilità di vittoria molto alta. Sì, perfetto, in modalità equilibrio potremmo affondare queste ultime biremi e triremi appartenenti quindi al contesto spartano e ottenere finalmente il controllo di questo territorio. Allora, ottenendo quindi questa bella guarnigione possiamo occupare questa bella zona, perfetto, e quindi dedicarci a un'ottima strategia di conquista proprio verso il territorio del Peloponneso. Apollonia, ole, appartenente alla Macedonia. Vediamo di convertire tutto quello che troviamo appunto al suo interno. Intanto demoliamo qualsiasi cosa ritroviamo. Per quanto riguarda sì, un villaggio dei pescatori potrebbe esserci molto utile, mentre per quanto riguarda la sezione bellica io direi di convertire questa zona esclusivamente in una zona agricola per continuare ad avere un'agricoltura ben solida. Ok, eliminiamo quindi queste strutture e proviamo quindi a lanciarci nuovamente nel prossimo turno. Però prima a Cosenza come va la situazione? Stiamo migliorando? Va bene. A Napoli attenzione, l'incendio, ancora maledetti. Allora vediamo se possiamo riparare quello che ci hanno distrutto. Ecco perché l'ordine pubblico aveva avuto un calo abbastanza decisivo. Stiamo reclutando delle ottime unità, ma invece di reclutare i nostri uomini con spada, ecco, proprio questo volevo, ragazzi. Ok, allora, vediamo di stare calmi un attimino. Stiamo recuperando dei soldini per quanto riguarda ovviamente le nostre unità. Voglio delle unità combattenti al massimo. Allora, abbiamo dei gruppi di soldati scelti con spada. Vediamo di reclutarne abbastanza, anche degli ottimi lancieri. Vediamo un pochettino, macchine d'assedio purtroppo non ne abbiamo, però queste unità saranno davvero fondamentali proprio nel combattimento. I bambini di Bruto, il grande traditore. Ok, allora con queste unità mi sa che possiamo passare immediatamente il turno e ritrovarci all'interno del prossimo anno. Ed eccoci ragazzi, potete ben notare ci ritroviamo nuovamente nella nostra nuova conquista, proprio la cittadina di Apollonia. Precisamente da queste montagne appunto innevate è arrivata una grande quantità di uomini spartani, precisamente giavellottisti, lancieri, opliti, che hanno tentato appunto di conquistare la nostra bella cittadina. Purtroppo le nostre unità, i nostri rinforzi principali si ritrovano abbastanza a largo, ovviamente si ritrovano nel porto circostante, però non riusciranno sicuramente a combattere questa battaglia. Ci ritroviamo 700 unità contro circa 1800, siamo più del doppio, quindi è una battaglia da combattere ragazzi in modalità protezione per cercare di salvare il numero più alto di unità possibili. Una nobile fine, maledizione. Attenzione, le nostre unità vengono sconfitte in territorio nemico, lasciate al tappeto, però almeno siamo riusciti a salvare una buona quantità di uomini. Vediamo un pochettino, appena 211 uomini della nostra ultima imbarcazione. Allora, è stato come dire una sorta di azzardo attaccare direttamente la cittadina di Apollonia, cioè io un assalto navale non l'avevo mai concluso, credevo di bloccare esclusivamente il porto, non in realtà gettarmi contro la cittadina, perché l'avrei fatto solo esclusivamente se avessi avuto un'ottima base, certa ovviamente di conquista, ma questo non è un problema. La nostra flotta ancora è rimasta abbastanza integra, abbiamo delle diverse navi da far riprendere e possiamo sicuramente tentare un prossimo attacco. Dovevo non attaccare la città, dovevo rimanere là intorno per evitare quindi che gli avversari si potessero muovere, però non ci sono problemi. Adesso cercheremo di fare qualcosa di interessante anche all'interno del prossimo turno. Non capisco perché questi scerushi continuano sempre a muoversi dalle nostre parti, perché stanno sempre incollati al nostro porto di Camdolium. Cioè c'è qualcosa anche di sospetto ragazzi, cioè è una cosa abbastanza strana. Però adesso intanto dobbiamo definire il nostro contesto in Italia, conquistare quella cittadina di Arminum e vedere quello che possiamo combinare. Intanto la Libia speriamo che ci dia anche una mano nella conquista, perché sicuramente quella dannata cittadina di Apollonia deve appartenere a noi. Intanto anche gli Lusitani, gli attuali uomini del Portogallo, partono appunto dall'esterno per tentare di fare quallcosa appunto di interessante. Allora, vediamo un pochettino, sicuramente stiamo anche ricercando ottimi argomenti per quanto riguarda la scienza. Credo che siamo appunto nell'ambito della catapulta da qualche anno, a breve dovremmo avere anche un discreto vantaggio. Vediamo un pochettino i vivisci, vediamoli, eccoli, addirittura anche gli schiavi e ovviamente una nobile fine per il nostro generale che è morto, il nostro ammiraglio, addirittura ancora continuano a sabotare e sicuramente anche nuovi agenti ristabiliti. Dobbiamo selezionare un nuovo ammiraglio per la nostra flotta, vediamo un pochettino, meno 10% ai costi di attivazione.
più 5% alla cultura e sicuramente agli introiti di questo ambito. Però ovviamente dobbiamo scegliere anche un incursore d'attacco. Il secondo generale che avevo visto interessante era un altro generale che poteva far aumentare le nostre possibilità a livello agricolo. Allora la nostra piccola flotta è riuscita quindi a salvarsi. Vediamo di condurla immediatamente verso un porto adeguato per riprendere ovviamente opportunità di combattimento. Allora vediamo di prendere immediatamente le nostre spade del potere o addirittura i nostri vincitori di Ubrauco. Se andassimo a utilizzare la modalità nessuna riusciremo ad attaccare da questa parte anche con questo esercito. Vediamo un pochettino. Allora io direi ragazzi, per adesso è opportuno riuscire a conquistare definitivamente il contesto nord, quindi vediamo di spostarci un attimino verso nord con le nostre unità principali. Possiamo nuovamente ritornare a terra? Benissimo. Allora vediamo di avanzare proprio verso questa parte, avanzando anche con le nostre unità principali, nel tentativo appunto di distruggere questi dannati che si ritrovano da questa parte. Allora vediamo un pochettino, la battaglia potrebbe essere molto interessante. Sono dei barbari, stiamo ultimando i nostri ultimi eserciti. Ecco addirittura il nostro grande assaltatore, il nostro signore della guerra Magnum PI. Vediamo che se con un ottimo massacro possiamo distruggere questo dannato esercito che si ritrova sulle colline. Attenzione che anche la Decadopolis Etrusca, un esercito ribelle, addirittura i ribelli anche dalla nostra parte. Fallimento tempestivo, maledizione, meglio ritornarcene con la coda tra le gambe. Allora vediamo un pochettino, finalmente una nuova riserva agricola. Benissimo, è stata appena adesso ultimata. Bene bene bene, a Napoli possiamo svincolare questo esercito. Vediamo un pochettino se possiamo uscire. Perfetto, abbiamo i guerrieri del Guado pronti a combattere. Allora i guerrieri del Guado ragazzi li facciamo imbarcare per attaccare Epidaminos da questa parte. Cerchiamo di renderli sempre più abili nel combattimento. Anzi io direi ragazzi di fare un pochettino tutto con un po' di calma, quindi cerchiamo intanto questo esercito di portarlo immediatamente verso la nostra cittadina di Roma per convertire le unità. Ci vorrà un po' di tempo ragazzi prima di qualche battaglia, però quando lo faremo sicuramente avremo ottime possibilità di vittoria. Convertiamo le nostre lance, benissimo, in delle lance di tutto rispetto, come per esempio le lance che abbiamo disponibili, eccole qua, il gruppo di lancieri scelti, perfetto, e prepariamoci quindi alla prossima battaglia che è in vista appunto a nord ragazzi. Avanziamo con tutte le nostre unità disponibili. A Cosenza come va la situazione? Abbiamo addirittura lasciato questo contesto territoriale e andiamo immediatamente a riformare tutte Eccoci le ragazzi, finalmente arrivati, 138 a.C., sabotaggio nei riguardi di Roma, ancora continuano ad appiccare incendi nei nostri riguardi. Scusate ragazzi per appunto il periodo di attesa, appunto non ci sono state battaglie in questo periodo, però come ben sapete è importante studiare i tempi, quindi come avete visto io non ho lanciato subito in attacco le nostre unità, i guerrieri del Guado, le ho appunto fatte tornare indietro per farle riformare, altrimenti in battaglia non avremmo nessuna possibilità di vittoria contro gli Spartani. Infatti sono riusciti adesso a conquistare Brindisi, come potete ben vedere l'hanno riconquistata e la Libia si ritrova quindi in un contesto abbastanza difficile, si ritrova quindi in perdita per quanto riguarda il suo schieramento. Allora io a Cosenza adesso devo fare qualcosa di importante, rischiando sposto queste unità proprio nel bel mezzo della provincia Napoli, ovvero la provincia appartenente a noi stessi, tentando di riformare le sue unità principali. Allora i guerrieri con spada che ritroviamo da questa parte li cancelliamo immediatamente per andare quindi ad arruolare dei nuovi uomini. Vediamo se ci ritroviamo immediatamente da questa parte, possiamo farlo. Allora vediamo un pochettino, siamo in marcia forzata, maledizione, non possiamo reclutare un bel niente per adesso, me l'ero appunto dimenticato. Allora ritorniamo in modalità normale con i guerrieri del Guado che per adesso si ritrovano da questa parte, cambiamo un pochettino gli aspetti del nostro esercito. 5 unità da cambiare in unità più forti, molto più abili nel combattimento. Perfetto, lo stesso faremo appunto da questa parte. Intanto potenziamo i nostri frombolieri che sono sicuramente la colonna portante del nostro esercito. I lancieri per adesso li possiamo anche lasciare. Bene, il nostro generale verrà potenziato, queste unità stanno per essere ultimate. A Roma cosa sta succedendo? Ok, stiamo ultimando questi nostri lancieri, vediamo se possiamo cambiare anche questi spadaccini, ben 6 unità, vediamo se possiamo reclutarle immediatamente perché sono sicuramente importanti. Allora, vediamo se possiamo lanciarci finalmente una bella battaglia. Le nostre unità d'attacco, ovviamente i nostri grandi vincitori di Ubrauco, si lanciano finalmente nella conquista dell'ultima provincia per completare appunto la nostra penisola italiana e ci troviamo con 4000 unità proprio nella distruzione di questa bella cittadina. Ci ritroviamo quindi con un grande vantaggio, una risoluzione automatica completerà la nostra decisione nella distruzione di questo accampamento. Fantastico ragazzi, però la guerra non è finita perché sicuramente ci sono degli eserciti avversari da queste parti. Allora occupiamo pacificamente la provincia, benissimo, e scacciamo questi dannati da queste parti. Vediamo se possiamo adesso con questo esercito bloccare il terrore di Ares. No, da questa parte chiudiamogli la strada, sbarriamogli la strada proprio da queste parti. Io vorrei sapere se andassi adesso ad attaccare questo esercito, non possiamo farlo perché siamo in reclutamento, però lo vorrei bloccare tra queste due montagne dell'Appennino italiano. Con questo nostro generale potremmo sapere qualcosa in più, magari tentare di assassinare nuovamente il generale. Qui hanno addirittura un'altra flotta ragazzi, gli dei dell'Olimpo. Allora vediamo un pochettino, nemico ferito, questa è un'ottima notizia.
però sicuramente dobbiamo stare attenti, non possiamo reclutare mercenari, da questa parte non possiamo farlo neanche, però sicuramente possiamo potenziare le nostre unità. Vediamo un pochettino se possiamo eliminare questa unità semidistrutta e reclutare nei nostri vincitori di Obrauco qualcosa di più interessante. Adesso recluteremo tutto e riformeremo con una bella riforma il nostro aspetto bellico, ragazzi. Allora, con questo nostro spione mi sa che possiamo procedere sempre da questa parte per dar fastidio, magari con un sabotaggio militare, distruggendo tutte le salmerie principali, magari dando un pochettino di veleno. Ottimo. A Roma purtroppo l'ordine pubblico non è al massimo delle opportunità, perché questi maledetti continuano sempre a danneggiare le nostre infrastrutture. Allora, militare riuscito, perfetto. Tocca a noi, ragazzi, nuovamente. Cerchiamo di passare il turno e attendiamo quindi la prossima mossa avversaria e vedere un pochettino quello che hanno intenzione di combinare. Allora, purtroppo la nostra solida economia sta appunto facendo buchi da tutte le parti, perché abbiamo troppe unità, ragazzi, la produzione non è abbastanza. Il boom economico che appunto abbiamo avuto adesso sta andando un pochettino a decrescere e sicuramente abbiamo delle difficoltà a gestire tutti questi eserciti, quindi non è stato come dire, un peccato che abbiamo perso quella flotta, ragazzi, perché intanto quei soldi li stiamo reinvestendo in delle unità terrestri e la flotta intanto ha causato problemi agli spartani perché abbiamo distrutto la città, quindi Apollonia non è più come dire, una sede d'attacco, perché non ha più le possibilità di costruzione. Adesso ci vorrà un po' di tempo, però intanto stiamo giocando abbastanza bene. Abbiamo un'altra flotta, Tarraco, eccola lì, e quindi sicuramente dobbiamo gestire al massimo le nostre opportunità di vittoria. I Getuli intanto stanno per essere soppiantati dai nostri grandi, soppressi più che altro dai nostri grandi cantabri. Attenzione, le ultime forze, ragazzi, diamogli una mano in modalità automatica a questi ribelli che ovviamente non c'entrano nulla in questo contesto, però attendiamo. Va bene, perfetto, i prigionieri ovviamente li possiamo anche lasciare liberi, mi dispiace uccidere 9 persone così in maniera innocente a sangue freddo, quindi lasciamoli tranquilli. Bene, importante scoprire quello che ha intenzione di fare la Libia, perché sicuramente ci sarà un conflitto molto aperto con Sparta. Allora, vediamo di attendere. Intanto, ragazzi, vi do una piccola informazione. Vi voglio far sapere che ho completato le qualifiche su Formula 1 2013. Non so se avete letto appunto il post che ho appunto scritto, però ho completato appunto le qualifiche, quindi a breve arriverà il Gran Premio di Silverstone in compagnia della nostra cara Williams, e vi posso dare anche qualche informazione che ovviamente l'assetto è molto prestazionale, ma sicuramente la pista è molto difficile, quindi mi trovo un pochettino in difficoltà, però sono riuscito a fare un buon tempo, mi ritrovo, non vi dico la posizione in qualifica perché altrimenti vi rovinerei tutta la sorpresa, e comunque una gara che penso andrà abbastanza bene, abbiamo ottime possibilità. Purtroppo siamo sul bagnato. Comunque ritorniamo qui su Roma, un altro sabotaggio nei nostri riguardi, i nostri generali continuano ad aumentare per quanto riguarda il loro grado, un ammiraglio è stato ricattato, ma io non ho intenzione di far nulla, perché è molto importante che facciamo diminuire l'importanza del nostro caro ragazzone. Le loro richieste sono state respinte e la sua reputazione è stata macchiata, come ovviamente volevo. Allora, vediamo se possiamo attaccare questi maledetti proprio nei confronti di questo altopiano. Le nostre unità di spioni possono continuare ad assassinare i generali sempre in maniera molto tranquilla. Vediamo, ragazzi, se possiamo continuare a ferirli. Bravi, bloccateli. Anche il nostro grande Magnum PI qua è pronto a fare il suo dovere, potenziando ovviamente la sua abilità di incursione, di tormento. Possiamo attuare una sovversione militare per ridurre il morale e il bonus di carica di tutte le unità. Vediamo con un 85% se ci riusciamo, ragazzi. Attenzione, sovversione riuscita, e sarà proprio il momento in cui ci getteremo all'attacco, potenziando queste unità. Vediamo se possiamo reclutare mercenari, purtroppo no. Ci getteremo all'attacco di questa bella unità. Potete vedere che ci ritroviamo proprio in netto vantaggio sulle montagne, colline dell'altopiano italiano. Sicuramente 4.000 uomini e oltre distruggeranno in modalità protezione le ultime unità appartenenti all'esercito degli Aridei. Fantastico. Ok, vittoria decisiva, eliminato l'ultimo tallone d'Achille in Italia per quanto riguarda la nostra posizione. Adesso recuperiamo per quanto riguarda le nostre unità, conferendo sempre più autorità ai generali. E adesso, ragazzi, partirà la nuova missione che vi farò appunto vedere in questo gameplay, ma che attueremo sicuramente nel gameplay prossimo. Allora, questo gameplay è stato, come dire, una sorta di gameplay molto di intermezzo, perché abbiamo regolato molte unità, abbiamo definito il nostro aspetto in Nord Italia, adesso a breve potremo addirittura emanare un bel editto nel momento in cui tutte le nostre costruzioni verranno riparate da cima a fondo, ed era molto importante, ed è molto importante ragionare prima del combattimento, perché altrimenti si ritrova, ragazzi, fregato, una persona si ritrova fregata e quindi sicuramente potremmo perdere in maniera consistente qualsiasi cosa. Questa bella unità navale vediamo di condurla immediatamente dalla nostra parte principale,
principale per dare aiuto ai nostri uomini. Io direi intanto di utilizzare questa bella flotta da questa parte, stiamo recuperando piano piano, la uniremo a quella che sta arrivando per definire un'unica flotta. E allora adesso vi spiegherò appunto il mio piano di battaglia. Vi sto dicendo appunto che sto rinnovando le unità, come potete appunto ben vedere. Le nostre unità stanno per essere appunto migliorate, ci stiamo avvicinando al contesto romano, potete vedere che a breve recluteremo delle unità appena termineremo la marcia forzata, intanto miglioriamo le nostre cavallerie che sicuramente ci serviranno. Allora, nei nostri campioni di Albione, i guerrieri del guado, stiamo migliorando notevolmente le nostre abilità di combattimento. Queste unità, scusate, le cambieremo in qualcosa di più importante, cambiamole e rendiamole molto più abili nel combattimento. Allora, eccole qua, perfetto. Allora, per adesso sta andando molto ma molto bene. A Roma stiamo riformando l'esercito, qui va bene, lo stiamo anche riformando abbastanza bene, mi sa che siamo arrivati al massimo delle nostre possibilità. Anche i campioni d'Albione dovranno essere riformati, abbiamo un altro esercito pronto a combattere appunto anche da questa parte, miglioriamo le abilità del nostro generale per quanto riguarda l'autorità. Vediamo un pochettino, qui ci stiamo riprendendo pian pianino, quindi vediamo di congedare anche queste altre unità, ok, nel prossimo turno lo faremo, però adesso sono molto, ragazzi, ansioso di spiegarvi la mia nuova strategia. Allora, potete vedere che abbiamo ottenuto finalmente l'Italia, benissimo, la Magna Grecia potremmo ottenerla nel prossimo gameplay grazie alla presenza di Brindisi spartana, però faremo condurre 3 direttrici principali. Questi 3 eserciti si sposteranno completi al nord, attaccheranno l'Illiria se sarà possibile, scenderemo, conquisteremo l'accampamento dei nostri dei Daorsi e ottenere tutta l'Illiria, ragazzi, per ottenere quindi una nuova provincia, scendere con questi 3 eserciti in Macedonia per definire il nostro contesto e attaccheremo anche con l'altro esercito che si ritrova da queste parti a Napoli, anche con gli altri 2 eserciti che si ritrovano a Roma. Attaccheremo dall'altra parte, attaccando sia Apollonia e attaccando anche Larissa, non gettandoci a sud verso Sparta, perché avremo grossi problemi. Quindi tenteremo di condurre queste 3 frecce, quindi 3 direttive verso l'alto, altre 3 verso il basso, per conquistare direttamente tutta questa parte spartana. Allora, ragazzi, spero che questo video vi sia piaciuto. Mi dispiace che non ho combattuto battaglie molto intense come l'altra volta, però voi lo sapete, su Rom 2 Total War ci sono questi attimi di stallo, attimi di combattimento, e sicuramente gli attimi di stallo sono molto importanti giocarli con ragionamento e molto bene, perché altrimenti si va a perdere e a effettuare errori, come appunto l'errore che abbiamo fatto di mandare i cacciatori di Leonesse alla conquista diretta di Apollonia. Non è stato uno sbaglio, come ho detto, l'avremmo sicuramente l'avremmo commesso prima o poi uno sbaglio. Comunque siamo riusciti a capire che questi soldi ci servono più che altro, ragazzi, nelle unità terrestri piuttosto che nelle unità marittime, perché potete vedere che abbiamo ottime possibilità di conquista solo con queste unità terrestri per adesso. Poi più avanti magari vedremo per quanto riguarda la flotta, però per adesso la cosa principale da fare, intanto rinnoviamo la ok, non possiamo farlo, lo faremo più avanti. Allora, intanto, ragazzi, vi ho annunciato la mia strategia, spero che questo video vi sia piaciuto e che vi sia stato di vostro piacere, perché è appunto molto importante questa sorta di strategia, questo rinnovamento che stiamo facendo per conquistare le altre regioni. Intanto un passo avanti l'abbiamo fatto, abbiamo conquistato Arminium, decisamente la nostra provincia italica è adesso completata. Vi lascio con un ultimo sguardo alla nostra il nostro grande insediamento appunto in Oriente, quindi ci becchiamo all'interno del prossimo gameplay, ragazzi. Ciao a tutti!